Se tu sapessi quanto cielo tremo nell'anima, e che piedi non idate di lombrichi, di terra e di radici, e quale acqua mi zampilla dentro, e come tremo al minimo variate di un vento o di un sussurro allo svoltare di un giorno, e quale azzurro si mescola agli rossi nelle vene di grigio, e come sudano gli asfalti se accarezzo la notte, capiresti che io sono un sentiero sulla R alte, dove tu puoi passare e non fermarti.